Franco Maccioni Anche il mare Anche il mare nasconde uno strano umore con le onde che s'alzano minacciose. Gli spruzzi d'acqua sembrano coriandoli senza allegria. Lanciati in alto, forse sperando in una festa che non c'è. I colori dell'arcobaleno filtrano timidi nella nebbia, mentre il volo dei gabbiani sembra quasi un allegro richiamo alla disperazione. Nell'aria poi si mescolano il dolce profumo di essenze, mentre ripenso ad una frase non terminata e che assilla ancora il mio animo. Mi lascerei cullare da questo mare, forse perché ne conosco i suoi inganni. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.